Benvenuti amici della cucina internazionale. Oggi vi presentiamo un delizioso riso basmati con caponata di verdure. Un perfetto incontro tra la delicatezza del riso e l'intenso sapore mediterraneo della caponata siciliana. Ecco gli ingredienti per il nostro piatto. 200 g di riso basmati, una melanzana grande, due coste di sedano, una cipolla, due pomodori maturi, un peperone rosso, un peperone giallo, 50 g di capperi sotto sale. Avrai bisogno inoltre di 50 g di olive verdi snocciolate, una manciata di pinoli, due cucchiai di aceto di vino bianco, un cucchiaino di zucchero, olio extravergine d'oliva, sale, pepe e basilico fresco per guarnire. Inizia preparando il riso seguendo le istruzioni sulla confezione. Ricorda di risciacquare il riso in acqua fredda prima della cottura con un rapporto di acqua e riso di 1 a 2. Per la caponata lava e taglia la melanzana a cubetti e mettila sotto sale per circa 20 minuti per eliminare l'amaro. Pulisci il sedano e bollilo per 5 minuti in acqua salata, poi scolalo e taglialo a pezzetti. Pulisci e taglia a cubetti i peperoni e a filetti i pomodori dopo averli scottati e pelati. Nella padella scalda l'olio e soffriggi la cipolla tritata fino a che non sarà trasparente. Aggiungi la melanzana e falla dorare. Aggiungi i peperoni, i pomodori e il sedano e lasciali stufare per circa 10 minuti. Unisci i capperi dissalati, le olive e i pinoli e continua la cottura per altri 5 minuti. Versa aceto di vino e zucchero. Regola di sale e pepe e cuoci ancora finché la caponata non avrà un aspetto lucido e la salsa sarà addensata. Lascia riposare la caponata prima di servirla. Poi servi il riso basmati in piatti, accompagnato dalla caponata di verdure. Sapevate che la caponata di verdure è un piatto ricco di storia che riflette le diverse culture che hanno influenzato la Sicilia? È tradizionalmente estivo, ma varia in ogni parte dell'isola. Non dimenticate di iscrivervi al nostro canale per non perdere nessuna delle nostre ricette e per rimanere sempre aggiornati. Visitate anche il nostro sito web per altre delizie culinarie.